Caro amico che mi succede, sento come un corpo estraneo che mi brucia come non so che, forse è un mal mediterraneo è qualcosa che mi brucia, che mi scalda e sangue non riposa forse è un gioco o una taranca che mi morde e mi attizza il fuoco c'è qualcosa che mi brucia e riscalda il sangue senza cosa non è un gioco, è una taranca che mi ha morso e mi attizza nel fuoco poi sorridendo se ne va, camminando all'indietro e mi fissa cantando Certo amico che son sorpreso nel passaggio istantaneo da una quasi normalità a questo mal mediterraneo Quando crolla tutto intorno e si deve continuare il ballo stare attenti per capire, sempre pronti digrignando i denti Ora crolla tutto intorno, ma coraggio continuiamo il ballo stiamo attenti per capire, sempre pronti digrignando i denti